Ciao a tutti che ciotti e benvenuti in questo nuovissimo video Era da tantissimo tempo che non portavo Happy Wheels su canale Si parla di tipo 6-7 mesi, se non di più, se non quasi un anno E niente, stavo stilando la scaletta per queste settimane E mi restava un buco, ho detto ma potrei mettere i soliti video di Minecraft Oppure riportare un video di Happy Wheels Poi ovviamente dipende da quanto vi piacerà Ma potrebbe anche ritornare, non lo so, una volta a settimana o qualcosa del genere Perché Happy Wheels è figo per un po' della serie Riesce a farci tipo 4-5 episodi per un paio di settimane Poi però devi stupare un po' perché è molto ripetitivo, bisogna ammetterlo Quindi, allora, impostiamo subito come impostazioni Questa settimana è ovviamente Play Count E ok, già messo, perfetto Allora, vediamo un attimo quale possiamo fare Allora, il primo mi sembrano di quelle mappe un po' sceme In cui devi solamente creare, cioè selezionare le operazioni Quindi la saltiamo E sono morto subito Ok, siamo qui con Nyan Cat Che, tra l'altro, è un gattino molto simpatico Cioè, è amico di Luna È amico di Luna, cioè lo conosco C'è una barbara e tutto Però, insomma, è un bel gattino Guarda qua, ce ne sono altri due E... Oddio, lo... L'ha beccato con il gomito, è troppo forte Ok, ho fatto la spaccata per entrare nel cannone Ma non è un problema, non è un problema perché noi siamo forti lo stesso Prendi la cazzo di cosa E... vinta subito Troppo forte Bravi così, bravi così Così mi piacete 33 secondi per fare un livello Ma, troppo forte C'è un'altra broswing ma la saltiamo proprio in pieno E c'è un frizzfall Press Z to play Come funziona? Bisogna cadere? Ok Very easy Cioè... Ah! Ho capito! Ho capito Prima di te Devi spaccare i blocchi e cercare di passare attraverso i blocchi che è appena spaccato Ce la posso fare? Shalazi Ok Ah! Si è spaccata una gamba Ok Potrebbe essere un po' più difficilotto così Ok Grappate un po' Ok Siamo a livello in sei Ok Vai Vai Lavora Lavora di collo Lavora di collo come faceva Mega Man Cioè no Muscle Man Non mi ricordo come cazzo si chiamava Ok Ora devi solo lavorare di gamba Perfetto Ok Questo è il livello impossibile Ma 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 Trollato Ma per fortuna Perché altrimenti Vinto Il primo Tentativo Troppo forte Troppo forte Meno di un minuto Ma troppo forte davvero Raga Troppo forte Questo si chiama funny jump E sono curioso di sapere cos'è Col trattorazzo Ok Non funzionava così Dovete capire anche che sono un po' arrugginito io Come Z Devo cliccare mi sa Alleluia Surri è troppo forte Ah Questo mi piacevano tantissimo Harpoon Run Devi cercare di scappare Dagli arpioni E se ti pigliano Mamma mia Come sei Incasinato Tipo così Tipo così Ah guarda Cioè questo è un impalamento Degno del nome di Dracula Del conte Dracula Cioè guarda Le gambe del bambino ancora si muovono Perfetto È artistico È artistico È da farci uno screenshot E farei una gigantografia Di sta roba Anche smesso di Spillare sangue Così Ok Uno dei primi livelli Che non faccio A pelo tentativo Ma non è un problema Per me Non è un problema Ma quanto cazzo è lungo sto coso Col colon che va là tranquillo Ciao colon Ok Pronto Bambino Mi raccomando Devi proteggermi Bravo Questo era lo spirito giusto Che cosa Bambino super dotato E tu che cazzo hai fatto mo Ok Io e il mio bambino Siamo pronti Vedi è tutta una questione Di crederci A quella cagna Di tu Cosa sta succedendo Sta andando avanti Troppo for Comunque no Sono seri Sono artistiche Ste cose Se non ci fosse così Tanto sangue Screenshot E le rivendi su ebay Ok Ok Il bambino è andato avanti Mi ha Mi ha aperto la strada Grande Grande bambino Grande bambino Grande bambino Attenzione Lo amo troppo il bambino Dove è finito il bambino Bambino non c'è più Ah Quella è una sua gamba Grazie bambino Non ci scorderemo Del tuo sacrificio Ti ho voluto bene E anche questa è andata Molto bene Can you win No Sono quelli da tipo 9 9 9 9 9 9 Impossible Vediamo Non mi ricordo proprio Come si gioca Dovete considerare Che io proprio sono arrugginito Non mi ricordo i comandi Ad esempio Non mi ricordo come si fa Fa stattare il menu Wow Oh raga Non ci credo Ho vinto sul serio Eee Troppo forte Troppo forte Don't move football Anche questi erano carini Ok Non mi muovo Attenzione Attenzione Colpo di testa Alla Alla Zlatan Morto il bambino Ma questo non ci interessa Perché noi siamo troppo forti Con la palla E facciamo pure i gol Mentre il bambino muore Perché cazzo Ce n'è del bambino Se facciamo gol Eh Filosofia di vita Questa Ah Pogo jump adventure Ah Pogo Uno dei miei personaggi preferiti Play the level To the end And good luck Grazie Questi sono proprio scialli Eh No Vuoi dimmi che Ah Ok No sembrava troppo easy Ho detto Ma questo è troppo facile Anche per te Zio Dai Fai un bel saltone Olè Sono appena comparsi altri ostacoli Ostacoli stronzi Madanna Uh Troppo forte La forza del pogo Ok Aspetta qua Cosa cazzo succede Simis legit Simis legit Perfetto Non mi lamento Che cosa stai facendo E la danza del qua qua E la danza del qua qua Limbo та ta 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 centres che questo poco un po una rottura alzati no non tornare indietrogerò ok la danza del verme del qua qua papara papà papà ok troppo forte troppo forte raga troppo forte uuuh ma cos'è questo è proprio tutto un mix di tutte le cose si possono fare con il pologo grande cosa attenzione noi passiamo in mezzo alle balle perchè siamo su agar io nanananana Ok questo è il livello boss ma noi siamo più dei boss, noi siamo, cioè i boss ci fanno le pippe a noi più o meno è quello che stavo dicendo ok Io ci speravo, perfetto, andiamo qua teoretta andiamo qua, grazie Ah ok dai, si vince ora Tanks for playing, fa chi è abbiamo vinto runner, splash, snow E qua posso selezionare Beh c'è scritto snow, neve quindi prendiamo Santa Claus Ma non mi prende mai i comandi, come ho fatto a vincere? Ma cosa mi stai dicendo nella vita? Lasciamo stare, ah, sword throw Dai, un bel sword throw Mica, questo è tipo episodio nostalgia Che nostalgia Happy Wheels I've been working out Vediamo Babbo Natale Preso? Eh, non so se vale come Ma che cosa è successo? E va bene, sciato Mi manca solo da prendere questa cagna per ucciderla Ok, dovrei aver vinto ora Dovrei aver, ehi fammi andare avanti Stronzo di merda Ok, lui è morto, lei è morta, e lui è morto Ah, vedi che ora va avanti Bene così, perfetto Qua c'è, ho perso una gamba Tu muori No, sta prendendo anche il bambino No, per pochissimo Aspetta, prendiamo prima questo Dietro No, dai, incasinato le spade Attenzione, eh, va che muore Morto Pum La cagna E dai, anche il bambino è troppo forte No, no, la gamba mi sta impedendo di scendere È un ostacolo per il mio successo Fammi scendere Ok Ok Aspetta Prendo una spada La uso come stuzzichino Come stuzzica Stuzzica gamba Lo stuzzica Oh mio dio sta risalendo Sta risalendo troppo forte Il colpo di bacino Attenzione Troppo forte Fai scendere prima la gamba almeno Attenzione E si suicida Impressionante Incredibile È quello che mancava in questo episodio Di Happy Wheels Il domino che muore Suicida Ovviamente Però questa la conto come una vittoria Animation Dai, guardiamoci questa animazione molto Che cazzo Sta succedendo Qualcuno Che è drogato Prima di fare questa cosa Ne siete consapevoli Cos'è? È un cuore che va avanti Questo l'ho capito Ma Ehm Bob from KFC E cos'è sta cassa? Ma cosa? Ma cosa mai nella vita? Ok Ok Cosa sono tutti sti rumori? Arrow and Harpoon Run Vai che questa è divertente Proviamoci Vai bambino Vai bambino Vai bambino Il bambino Il bambino Paura non ne ha Il bambino Paura non ne ha Il bambino Paura Paura non ne ha Il bambino Paura non ne ha Infatti è morto Già da qualche ora Ma se lo butto in avanti tipo così Qui si prende tutte le cose Troppo forte Troppo forte Si insomma Tale padre Tale figlio Ok pronto Lanciamo il bambino Vai bambino Proteggimi te Come solo tu sai fare Ma non puoi perdermi la testa così Che è pure arrivato alla fine Uh c'è pure il ball throw Questo anche ne lo facevo da secoli Vediamo cosa c'è Due palle Due palle Game over Punto di domanda Derp Secret help Kill billy Game over Faccina un po' così Poker face tipo E win E billy è morto Vabbè billy muore sempre Ce la farò Il mio obiettivo è vincere ovviamente Ma pezzo di merda Ok bisogna lanciarla lontana Lontana Non ce la farò mai Lontana Vai Lontana Bisogna Passare oltre Caccagna bastarda Vai Non ce la farò mai Guarda c'è anche un cosetto piccolino qui nell'angolino Oh mamma mia Ma mica sei proprio scemo Kill billy Vabbè billy muore sempre Secret Serio? Fuck yeah Troppo forte Comunque ragazzi Per questo video è tutto Spero vi sia piaciuto questo video Un po' nostalgico Su happy wheels Che facevo ormai Si l'anno scorso Ditemi se vi piace Facciamo che se arriviamo a 30.000 mi piace Vi porterò un altro episodio Diciamo tra un paio di settimane O più la settimana prossima Insomma se avete un altro episodio arriviamo a 30.000 like Vi ringrazio tantissimo per la visione Vi ricordo di lasciare mi piace Se vi è piaciuto questo video Di iscrivervi al canale Se non lo avete fatto Di iscrivervi su Twitter, Instagram, Facebook E ovunque lo vediate Ciao